Ehi, sei riuscito ad arrivare? Vieni qui e fatti dare un abbraccio. Sono veramente contento che tu ce l'abbia fatta. Come vedi, io sono già in mood natalizio, perciò buon Natale, buon Natale. Anche se in realtà manca ancora qualche giorno, non fa niente. Buon Natale, buon Natale. Dimmi un po', dai, come ti senti. Ho capito. Perfetto, insomma. Io in realtà sono qui perché oggi voglio prendermi cura di te. E quindi ho preparato un po' di cosette. Perciò io direi di iniziare, no? Che dici? È ora di iniziare. Prima di tutto io vorrei prendermi un po' cura del tuo viso. Eh sì. E ho qui delle cosettine. Prima di tutto voglio metterti questa maschera in tutta la zona del naso. Ok? Ok? Vai tu, sedi pure. Adesso rilassati. Ci penso io a te, va bene? Ci penso, ci penso io. Ovviamente, se riesco ad aprirla. Come vedi è uno stick con questa maschera all'interno. Perfetto. Non ce ne va troppo. La senti che questa qui appunto col tempo seccherà e dovrebbe rimuovere i punti neri, ecco. Senza perdere altro tempo. Vorrei però metterti adesso su tutto il resto del viso questa crema. La crema notte. Già anche perché, appunto, come vedi, si sta avvicinando la notte. Dai che io sono ormai già nello spirito natalizio. Come vedi ho anche il cappellino. E niente, quindi, ipotizzo che se sei qua è perché passerai questo Natale da solo o da sola. Non ti preoccupare, ci sono io che ti darò compagnia, va bene? Allora, rimuovo il coperchio sopra e ho preso questo pennellino qui, quindi. E la vado a mettere un po' su tutto il resto del viso, ecco. Ecco. Non voglio esagerare, ecco. Ok. Posato un po' tutto. E per spalmartela ho qua questo rullino. Ok. Che mi servirà, appunto, per aiutarmi. Quindi. Perfetto. Perfetto. Adesso una cosa che voglio assolutamente fare. Ho qui una tazza con dell'acqua. Non è troppo calda, in realtà quest'acqua è quasi un po' più tiepida, diciamo. Vabbè, non si è riscaldata a sufficienza. E ho qui una tazza che adoro. Quindi la metto dentro così inizia a prendere sapore l'acqua, ok? Che sono stupido. Ok, ora combinerò l'acqua, quindi ce l'ho qui. La metto dentro così, vedete? Adesso la lascio un attimino da parte, per prendere sapore. Che cosa facciamo adesso, però? Vorrei, per tutta questa esperienza, ecco, per adesso vorrei accendere un po' questa candela. Perché in modo natalizio non possono mancare le candele. Poi sai che io le adoro. E dobbiamo per forza accendere una candela. Senti che buon profumo. Stupendo. Forse in realtà non il più natalizio, ecco, però non importa. La lascerei accesa per qualche minuto, non troppo in realtà. Solo per diffondere un po' il profumo per tutta la casa. Adoro queste serate, molto cosi. Mi rilassano veramente tanto. Ok. Capito. L'ho voluta tenere accesa solo per fare questo un po' di suono, ecco, per adesso anche. Niente, ma andiamo avanti perché ho preparato veramente, veramente tante, tante cose per dedicarmi completamente alla tua attenzione. Ho staccato dal mio albero questa pallina rossa. E poi la sentissi perché fa veramente, veramente un bel suono. E poi la sentissi perché fa veramente, veramente un bel suono. E poi la sentissi perché fa veramente tante cose per quello che ha detto. E poi la sentissi perché fa molto per usare la sua attenzione. Stupendo Ok, basta Aiuto, non so come metterla Ho qui anche Ho preso dei cioccolatini Non so se li vedi qua Perché non possono mancare Al giorno di Natale non possono mancare i cioccolatini Poi sono uno che li mangio tutto l'anno Quindi li ho sempre Che ne dici se ne apro e ne mangio uno Tu lo vuoi? Lo vuoi? No? Va bene Fin troppo caos Rumorosissimo, scusami Non so se cioccolatini Non so se cioccolatini Non so se cioccolatini E' un po' di vita E' un po' di vita Ma andiamo avanti Adesso La mia tisana è pronta Buona Molto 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 buona Ma non ho ancora finito No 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 Ho qui adesso questa Questa salvietta E ti rimuoverò Tutto quello che ti ho messo in testa Perché non ho trovato Un asciugamano Forse sono tutti a lavare Ma che cosa ho fatto Per usarli tutti Non mi ricordo Quindi ho questa salvietta Ecco qui Me la metto così E rimuovo Via tutto Quello che ti ho messo Sul viso Via Tanto come hai visto Non era troppo prodotto Via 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 Bene sul naso Via Perfetto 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 Adesso Ho un'ultima Ultima cosa Un'ultimissima Cosa Che vorrei Fare Ho qua il mio telefono E vorrei Velocemente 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 Leggerti Una piccola Piccola storia natalizia Veramente Veramente Piccola Mentre Ti massaggio un po' Il viso Va bene? Ok Allora Questa storia si chiama La leggenda dell'albero di Natale Veramente Veramente Corta Che dice C'era una volta Un boscaiolo Che era sposato Con una giovane donna Che amava Molto Siccome L'amava Molto Ci teneva che lei avesse cose buone da mangiare Una casa sempre calda E passava molto tempo nei boschi A tagliare la legna Ecco Un po' Per rivenderla Appunto E quindi guadagnare del denaro Un po' per Come ho detto Scaldare casa Ecco Avevano un bel camino In pietra La sera di Natale Stava tornando a casa tardi Come al solito E pide Alzando lo sguardo Un bellissimo Abete Alto E maestoso Stava prendendo le misure Per vedere se poteva tagliarlo Quando si accorse Che tra i suoi rami Nella notte Che era Buia Che più buia Si può Riusciva a scorgere Le stelle Le stelle E la loro luce Che emettevano Dal cielo E queste stelle E li accese Delle piccole candele Che mise Tra i rami La moglie Del boscaiolo Dalla finestra Piede l'albero Così innamorato Così illuminato E se l'innamorò Da quel momento in poi La bella moglie Del boscaiolo Vuole ogni anno Avere questo abete Con le candele sopra Con queste luci E i vicini Di casa Trovandolo Stupendo Lo imitarono E così Che piano piano Si diffuse Quello che noi Ad oggi Chiamiamo L'albero di Natale Ecco E niente Una storia Molto molto carina Secondo me Ok Adesso però Devi andare a dormire Si Puoi restare a dormire Qua da me Se vuoi Così che passeremo Un buon Natale Insieme Ecco Va bene Io ti mando Un grande bacio Buonanotte Adesso Buonanotte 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 Buonanotte